5, 4, 3, 2, 1, vai, 50 motore, nasce o pure una fila, tra i contagi di raffiora, e, accenno Accello sinistro, in occhio destra 3 aggancia tutta, un occhio 3 aggancia tutta, e accendo destro, in sinistra 3 aggancia tutta, e piega destra, in sinistra 6 no, in occhio destra 3, occhio destra 3, 50, in sinistra 6, e ora no, in destra 6, occhio destra 6, occhio eh, e al muro, in destra 6 meno meno, 6 meno meno, in occhio destra 4 aggancia, occhio, accendo sinistro, in destra 5 più a pressione, quella vicina, e accendo dentro al muro, occhio destra 4 aggancia, occhio, 4 aggancia, 50, Accendo sinistro, e piega destra, vai, 50, alla linea, destra 6 di più, occhio, molla, destra 4 meno meno, no, molla, e accendo sinistro, 100 motore, vai, raggiù, prena, molta attenzione, sinistra 4 più a pressione, vai, prena, subito piega destra, 100, destra 5 meno, 5 meno, e accendo destro, occhio, 5 meno, e accendo destro, ai cartelli, destra 4 più, in occhio, finita, 5 più, 5 più, felicità, 50, piega destra, piega destra, in occhio, in occhio, in occhio, la 4 più, le 2, in occhio, la 4 più, le 8, e piega sinistra, al cartello, occhio, l'occhio, 6 giri, ora vai, 5 meno, 50, occhio, l'occhio, 3 gira, no, 3 gira, no, 3 gira, no, e piega destra, vai, 100, 3, 2, occhio, frena, destra 3, canto tutta è lunga, aggancia la tutta, subito accendo sinistro, 200, vai, concentrato eh, accendo destra e sinistro, sfiora, in accendo destra, 50, frena, molla, attenzione alla chiesa, sinistra, 4, più, più, subito subito, sinistra, 5, meno, salta, in accendo, sinistro, occhio, frena, destra 4, meno, no, frena, e, occhio, piega, sinistra, salta, gira, regga, tracito, più, occhio, piega, sinistra, sfiora, e, all'altra, d'occhio, sinistra, 5, meno, meno, no, subito l'altra, sfiora, è molto sporca chi ha, è molto forte, in piega, sinistra, lunga, lunga, vai, e, destra 5, sporta, in occhio, sinistra, 4, più, sinistra, 4, più, tra le case, piega, destra, 50, destra 6, più, la taglia tutta, in occhio, sinistra, 5, e, occhio, brutta, vicina, sporta, destra, 4, meno, in, piega, sinistra, lunga, vai, occhio, metano in piedi, 52, metti, accendo, sinistro, destra 5, più, taglia, torna, e, destra 6, taglia, sporta, in occhio, e, salta, 4, più, non tagliare, in sinistra, 6, a tre, vai, 6, a tre, vai, torna, 50, alla casa, sinistra, 5, più, notte, non giuro, non friggio, nel destra 4, il stradino, alla ritmiera del castello, e, occhio, strema, più, tra le case, meno, meno, no, e, accendo, retto, in aceno, sinistro, in via, tra 5, taglia, e, sinistra, 5, più, più, in, in, passore, su, tra le macchie, vai, al palo, piega, graffa, e, 5, piega, sinistra, e, alla casa, destra, 6, subito, sinistra, 5, più, vai, occhio, subito, 5, più, vai, 200, motore, vai, 0, eh? qui, tranquillo, ok, a destra, 50, alla casa, piega, sinistra, meno, lunga, occhio, a destra, molla, 100, occhio, piega, sinistra, lunga, più, nell'inversione della sua grande show, abbiamo ancora abbassato, di 5, rispetto, prima, ai cartelli, sinistra, 6, no, in destra, 6, meno, meno, no, in, acceno, sinistro, in destra, 6, e, al cartello, accendo, destro, in piega, sinistra, chiude, sfiora, piega, sinistra, chiude, sfiora, e, acceno, sinistro, in piega, destra, sinistra, 6, chiude, taglia, in, al vuoto, occhio, destra, 5, più, vai, 5, più, vai, occhio, subito, piega, sinistra, lunga, e, piega, sinistra, taglia, e, occhio, destra, 6, non tagliare, 6, non tagliare, 5, 5, non tagliare, e, alla fine, siepe, piega, sinistra, vai, e, piega, sinistra, sfiora, stai attento, alla casa, destra, 6, sfiora, in piega, sinistra, taglia, 50, al vuoto, occhio, destra, 6, più, sfiora, occhio, 6, più, sfiora, e sudosso, 50 vai, accenno sinistro in destra 6, schiora e destra 5 più più, taglia tutta, in sinistra 4 più no, 4 più no in piega destra lunga, piega destra lunga 50, occhio al vuoto, destra 4 più e sinistra 5 più più, apre, 5 più più, apre arrele, sinistra 6, schiora, 6 schiora e occhio, destra 5 meno meno, tieni, tieni 5 meno meno, e piega sinistra, chiude 6 meno schiora piega sinistra, chiude 6 meno schiora e piega sinistra, allunga le zebre, occhio destra 4 più schiora 4 più schiora al cartello, sinistra 4 più, occhio 4 più e molta attenzione, destra 5 meno no in inversione sinistra show bravo, meglio di 4 sinistra 6, in destra 4 più 6, in destra 4 più e accenno destro occhio, ritarda sinistra 5 meno meno, chiude, chiude 5 meno meno e accenno destro e accenno sinistro in destra 5, taglia tutta in accenno sinistro, in sinistra 5 più subito al re, destra 5 più più, subito 5 più più in piega destra e destra 4 più no, 4 più no 50 a vista piega destra, in occhio destra 6 meno meno 6 meno meno, subito sinistra 4 più subito 4 più in piega destra vai in accenno sinistro, in piega destra lunga scende taglia sporca, sporchissima in piega destra e sinistra 6 meno meno scarica non tagliare, scarica non tagliare in piega destra meno in piega sinistra e occhio destra 6 chiude 5, sfiora in uscita chiude 5, sfiora in uscita e sinistra 5 in destra 6 lunga in sinistra 5 apre 5 apre questa 5 apre e sinistra 6 in piega destra lunga piega destra lunga ripeto e occhio destra 4 più subito destra 4 chiude no subito dopo c'è il 4 chiude no in sinistra 5 in sinistra 6 lunga lunga questa è brutta, occhio e sinistra 4 più più no, 4 più più no e occhio sinistra 3 occhio sinistra 3 al cansello destra 4 più più taglia subito a destra 6 in sinistra 6 lunga chiude poco 6 lunga chiude poco questa e al cansello rovescio piega destra e 50 destra 6 più non tagliare subito piega sinistra in destra 6 più più non tagliare e piega sinistra in piega destra e occhio destra 5 meno meno sfiora brutta sfiora 5 meno meno in piega sinistra al rail occhio sinistra 4 più 4 più subito 4 più gira subito 4 gira e a fine rail sinistra 6 meno in occhio tornante destro leva e accendo destro 50 destra 6 chiude poco quella che non ti piace chiude poco e accendo sinistro in destra 6 occhio chiude 4 più e sinistra 6 più sfiora sì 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 Sì!